L'Abruzzo, l'antica Abruzium. Un immenso parco naturale sul mare Adriatico. Parchi, aree protette, montagne fra le più alte in Italia, alti pascoli e il mare. Meravigliose città in cui l'arte e la tradizione si coniugano per svelare al visitatore la dimensione di questa terra, ora brulla, ora verde. Grandi e sconfinati paesaggi, dove solo il vento è la colonna sonora. E ancora città, borghi, castelli. Imponente, maestoso, privo di vegetazione. Il Gran Sasso, da cui prende nome l'omonimo parco, forma con il Corno Grande la vetta più alta dell'Appennino centrale. Le sue rupi sono il regno ideale del camoscio, simbolo del parco. Il Parco Nazionale, celebre per l'ambiente incontaminato, che custodisce nel cuore della sua riserva naturale il delizioso borgo medievale di Pescasseroli. Luogo ideale per gli appassionati dello sci di fondo e del trekking. Il lupo e l'orso marsicano trovano rifugio nel Parco della Maiella. La Maestosa, denominata da Plinio il Vecchio il padre dei monti. Ma l'Abruzzo non è solo natura. Le sue città custodiscono importanti chiese e monumenti. Come l'Aquila, costruita da Federico II, che ripercorre, quale elemento cabalistico, il numero 99. 99 le cannelle della sua famosa fontana, a celebrare i 99 castelli che si confederarono e diedero origine alla città. L'Aquila conserva un fiabesco forte spagnolo del 500 e la chiesa di Santa Maria di Collemaggio, che custodisce le spoglie di Celestino V. Sulmona, patria del celebre poeta latino Ovidio, famosa al mondo per i suoi confetti, utilizzati nelle cerimonie tradizionali e nelle feste. Gli abruzzesi custodiscono gelosamente le tradizioni di questa bella terra nelle feste popolari, come quella di Bucchianico o nel Palio delle Bocche. Anche l'artigianato è tramandato di generazione in generazione, come i merletti, fatti a mano da abili ricamatrici, e l'arte dei maestri orafi. La cucina ha una derivazione pastorale. Zuppa di castagne e ceci, spezzatino di pecora, torrone morbido e il vino di Montepulciano. L'Abruzzo è la perfetta armonia di una terra ricca di storia e di arte, in un ambiente naturale aspro e dolce allo stesso tempo.